Musica Ciao a tutti ragazzi e bentornati a questo mio canale Qui con i miei vlogs, oggi sono qui ragazzi E portarvi un nuovo video su Call of Duty World War 2 Mi avete chiesto in mille di riportare questo gioco Era da una vita che non lo portavo Oggi sono qui per fare un bel live molto tranquillo Ma non in una modalità normale Ma in caccia all'eprecano Cos'è caccia all'eprecano? Voi vi starete chiedendo, magari per chi non gioca a World War 2 Ultimamente E un insieme di tante modalità Quindi deathmatch, dominio, postazione, uccisione confermata Dove ogni tanto, casualmente Compare un l'epercano Che sarebbe quella specie di folletto, penso Insomma, quel cazzo di folletto Che corre per la mappa con movimenti tutti strani Imprevedibili, destra, sinistra, avanti, indietro E che una volta ucciso, regala tutte le stricche A chi l'ha fatto fuori Cioè se io ammazzo un l'epercano durante la parita Mi becco le full stricche Tutte, qualsiasi stricchio metta me la becco Il problema qual è? Che compare per un piccolo lasso di tempo Più volte comunque a partita E che è durissimo da uccidere perché ha una vita altissima Comunque io direi di metterci subito una bella striccalta Comunque no? Che dite ragazzi? Cioè stiamo andando a caccia di leprecani Come minimo mi metto questo Questo non l'ho manco mai sbloccato ragazzi Rendetevi conto Tutto al massimo ragazzi Tutto al massimo E quindi niente ragazzi Poche chiacchiere E andiamo a caccia di sti cazzi di leprecani Cioè non sono voluto mica qui per chiacchere con voi ragazzi Sono qui per uccidere leprecani Ok ragazzi ci siamo Partita appena iniziata Postazione su Samaridumont Godo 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 un sacco raga Vediamo se sti leprecani spawnano o cosa Spero non ne spawnino il più possibile Mi sono messo le streak più alte come avete visto Quindi se dovessimo riuscire a pigliarne almeno uno Tra l'altro ragazzi non vorrei detto Obiettivo del video Pigliarne almeno un leprecano Non dico tanti Uno Me ne basta uno raga E' spawnato E' spawnato L'ho sentito Ho sedito il verso raga L'avete sentito? Non so se si sente nel video So solo che è spawnato E qui che corre mi sa eh Ho sedito il rumore Che cazzo è? Aspetta aspetta il tipo sta sparando No raga non lo vedo Li hanno perso Vedi questo è il problema C'è Eccolo Mori Mori Sì l'abbiamo preso subito Godo Godo un sacco raga Troppo E' di nostro il primo leprecano della partita Ed è nostro Questi mo quittano tutti dal primo all'ultimo Guarda io tiro tutto Mitragliere Un mitragliere sudato devo dire raga Proprio una di quelle cose capito Che mi meritavo proprio Però intanto L'ho ucciso io quel leprecano E' ovvio che me lo piglio io Chi se lo deve pigliare raga E mo facciamo una strage sta partita eh Che abbiamo tutte le striche in un attimo Sto facendo 3 di G0 Appena entrato così Così Per aver ucciso un follettino di merda Verde minuscolo Lurido Mori Pensa a questi quanto stanno bestemmiando raga Plurisponchillati Un altro Fermati Fermati ti ammazzo Ti ammazzo No Raga No Fermati Sì di nuovo No raga non è possibile Ragazzi Questa fidatevi che è una cosa C'è una sculata leggendaria C'è Doppio Doppio coso in un attimo C'è Impossibile come roba Cioè mi Ho smesso di usare dei strick Nel momento in cui c'avevo il follettino a fianco No vabbè Questi pensano che sto hackerando ragazzi Secondo me Assurdo Dico solo assurdo Vabbè Altre strick sudate raga insomma Altre strick sudate Il video più assurdo Ridicolo che aveva mai fatto Nel senso Più Ma c'è 98-0 ragazzi C'è letteralmente manca un hacker Fa tutte ste kill Appena entrato in partita Ci pensava l'Oxy Il cacciatore di folletti Siamo in fraga Tutti Né un altro Perché di un altro No ragazzi C'è qualcosa che non va in questa partita Ve lo giuro C'è qualcosa che non sta andando come dovrebbe E io però godo 33-0 Dico solo godo Oh vabbè ragazzi Va bene Morite tutti Ok E appena finisco qui Vado a prendere anche un altro folletto E mica è finita qui raga Mica finisce qui Mori Ma non ho capito perché ne ho presi Me ne ha date un'altra Non so Raga 43-0 Pareri Pareri per questa situazione assurda Qua i cadaveri dei folletti Che mi hanno gentilmente donato le loro vite Per prendere queste strick E mo cerchiamo di non morire raga C'è un altro Mi ha ucciso figlio di puttura Tana c'era un altro folletto davanti Ero 30 30 e passa Che divi Vabbè raga mi sento male Io voglio un altro leprecano Che vi devo dire Lo voglio un altro raga Siamo 150-14 in tutto ciò eh Comunque se pigliamo anche quell'altro leprecano Quello che ha appena sponato C'è quello che c'era qui poco fa Starei stato già 70-0 Non vorrei morire ragazzi Vorrei concludere la perita con una morte Sarebbe clamoroso Più che altro Caccia Come caccia Sarebbe la perita più immeritata della storia raga Cioè ci rendiamo conto Sto facendo 41 Senza fare un cazzo praticamente Per aver sparato a un ratto coi piedi A un ratto verde Io ho l'imprima che ora non muoio Mi stupisco di come questi non siano usciti dalla lobby Più che altro Io avrei quittato 100 volte raga Entra uno stronzo in partita e mi chiama Tutte se streak di fila Che fai non quitti Mai visto poi Non mi avevano mai incontrato nemmeno Vabbè aspettiamo altri leprecani raga La perita è ancora un po' dura Oddio quello c'ha lanciagranate per ammazzare leprecano È un'ottima tecnica però devo dire Non è una brutta tecnica quella di usare lanciagranate È sparato È qui è qui è lui Ma l'ho preso io raga L'ho preso io Se l'è preso il compagno Ma te ma che cazzo Vabbè Forse perché gli ha dato la coltellata finale lui Non lo so Lo so che era mio Era palesemente mio Che armato qua Un ball Un ball sì Un bar Ball quello di Di av Oh ragazzi comunque niente da dire Dai una partita comunque Eh Combattuta Nella quale comunque sto dando il massimo Il gioco mi sta premiando per il mio impegno Adesso non muore Ok Cazzo mi ha mandato one C'è sto bastardo Com'è fatto Questi vogliono ammazzarmi Ma io non voglio morire Perché Ho fatto una kill a caso Ammazziamo anche questo Sono i streak di un bel po' comunque Poi ci manca che faccio il razzo V2 E la frittata è completata Quasi mi ammazzo C'è qualche arma da raccogliere Questa cazzo di mappa Questa È un'altra arma qui anche magari Questa qua Dai a posto Io sto ancora aspettando ragazzi Perché non sono ancora sazzo Chiaramente C'è un altro C'è un altro folletto Lo sento E qui è L'ho sentito raga Dov'è dove dove Dov'è E qui è Vi giuro che lo sto sentendo Dove cazzo è È qui davanti È qui davanti Eh l'hanno ammazzato mi sa Paragalotissi Li chiamo Altri paragalotissi Oh prendiamo anche altri streak Ragazzi mi sa sta partita eh Non me li chiamo i paragalotissi C'è sono già altri Porca troia È pieno Dai che non Spero non finisca la partita Perché vorrei fare di nuovo full streak Ok bombardiere lo chiamiamo Ok Dai che facciamo anche l'altra roba Muore Una kill e pigliamo anche l'altro roba raga Di bomba No Ok Oh mitraiere godo E lo chiamiamo Raga niente da dire Stiamo facendo una cosa E mo ci divertiamo Comunque mitraiere è devastante È veramente una delle streak Assurde Spara velocissimo Fa un danno assurdo Poi Guarda Hai un campo visivo assurdo Perché sei in alto in alto Realmente è buggata come streak Questi mo sono appena smalti Non me li fa colpire Bastardi Mori pezzo di merda Olè Raga Boh Niente da dire Ficcatevi nei commenti Se secondo voi mi meritavo Tutte queste kill Ficcatevi se mi meritavo ragazzi Di fare 74-1 Non so Vorrei un vostro parere Perché Non lo so Sono poco convinto Porco Giuda C'è qualcuno qui È finita la parita ragazzi 246 punti Oddio Chi è che mi ha sparato C'è un cecchino dietro Non voglio morire Quindi non lo challengerò 77-1 Dai Ciò facciamo fare 81 Posso muore Tra l'altro se mi streak Per il nuclear Cioè per il razzo V2 Non vorrei dire Se facessi solo 2 la partita Senza entrare in heal Qua il razzo V2 è mio Ve lo dico Questo razzo V2 è mio Eh ma ci siamo noi dai Sono io dentro Come un mongolo Vabbè c'è anche un altro tipo Raga 81 Niente da dire dai Bella partita Ci siamo divertiti Grazie per avermi boostato A un ratio Mitico follettino E niente Fatemi sapere se volete vedere Altri video a caccia di folletti Velox a caccia di folletti Questo è il nome del video E ci becchiamo ragazzi A un prossimo video Bella Ciao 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 Ciao